Stanley Kubrick, perché è considerato il regista più studiato di tutti i tempi? Quando si parla di cinema il suo nome esce sempre. E non pensare che sia una questione di tecnica. Ogni scena non solo è perfetta, ma è ossessiva, è matematica, è precisa. Ogni scena è un labirinto, ogni inquadratura è un enigma. E ogni scelta, anche quella più piccola, ha un significato nascosto. Ma Kubrick non si fermava qui. Dietro la macchina da presa era un uomo misterioso, riservato e nascosto. Oggi ti porto dentro la mente di uno degli uomini più ossessivi della storia del cinema. Mettetevi comodi e gustatevi Stanley Kubrick. Nasce nel 1928 a New York, perciò cresce in una città che è già cinema, è già ritmo e immagini. Ma prima di fare il regista, Kubrick nasce come fotografo per una rivista che si chiama Look. Già lì si nota la sua ossessione per la composizione, la luce e la simmetria. Nei suoi primi scatti fotografici si vede un dettaglio tipico di quello che sarà il suo cinema. Ogni elemento è inquadrato e studiato al millimetro per essere posizionato in un punto rispetto ad un altro. Non è solo una questione di estetica, perché Kubrick impara una lezione cruciale. L'immagine parlerà ancora prima dei suoi dialoghi. Di per sé Kubrick era un personaggio leggendario, solitario. Ha vissuto a Londra tutta la seconda parte della sua carriera perché non voleva essere dentro le dinamiche di Hollywood e delle grandi produzioni. Isolato, in campagna, non si fidava di nessuno e teneva per sé tutte le sue pellicole. Addirittura non si fidava dei suoi collaboratori stessi e conservava lui stesso tutte le sue pellicole, ed è grazie a questo che alcune sono state anche recuperate dall'essere manomesse o distrutte. Per esempio, grazie a questo che abbiamo la pellicola originale del Dottor Stranamore. Altrimenti, tutte le altre sono copie sparse in giro per il mondo, ma l'unica vera originale è conservata a casa di Kubrick a Londra. Il suo primo film, Fear and Desire del 1953, lo girò con una troupe veramente minima, si fece prestare $10.000 da un farmacista per girarla, che era anche il suo zio, ma vabbè. E lo girò addirittura in un campo scout e in un bosco, che sembra un po' il bosco di Manziana se uno va a vedere. Voleva simulare la nebbia e utilizzò un atomizzatore agricolo riempito con acqua e olio minerale che provocò un miasma, andando a soffocare e quasi a accecare i presenti. Il film è uno di quelli che fu subito dimenticato e visto da pochissime persone, tant'è che Kubrick già dall'inizio lo volle cancellare, perché per lui non era perfetto, perché mancavano delle cose e perché non c'era il budget per realizzare davvero la sua idea. Ma perché lo rinnegò subito? Perché per lui o una cosa è perfetta oppure è da buttare, non esiste. Il secondo film del 1955 è Killer's Kiss, il bacio dell'assassino. Lui si occupa di tutto, di regia, di fotografia, di produzione, di montaggio. Ma questa volta si guarda al noir e la città diventa la protagonista. Molte scene vengono rubate senza permessi in strada e addirittura va a ridoppiare talmente tante volte il finale che il doppiatore stesso non aveva idea di quale fosse quello poi scelto. Qui succede una cosa cruciale per la carriera di Kubrick, perché il film viene acquistato dalla United Artists, che decide di cambiare il finale e di aggiungerci un lieto fine. Questa cosa fece imbestialire Kubrick, che ovviamente voleva che si rispettasse la sua idea. Però riuscì a strappare un accordo con loro, ovvero di farsi finanziare il suo prossimo film. Ma il prossimo film cambia davvero tutto. The Killing, rapina a mano armata. Kubrick dimostra di saper raccontare una storia in molti modi diversi, perché questo film sarà anche ispirazione per Tarantino e per Le Iene, e per tutta la cinematografia di adesso. La storia non viene raccontata seguendo una linea di tempo lineare, ma viene raccontata prima la storia di un personaggio, poi si torna indietro e si racconta la storia di un altro, poi di un altro e poi di un altro ancora. Solo che questa cosa potete immaginare che negli anni 50 destò un po' di confusione negli spettatori e nella stessa produzione. Infatti quando andarono alla prima, che è una visione del film fatta solamente per gli attori e la produzione stessa, Kubrick vide il suo film completamente rimontato dalla produzione, seguendo le scene in un ordine di tempo lineare, quindi dall'inizio alla fine. E questa cosa lo fece imbestialire talmente tanto che li minacciò e alla fine ottenne di avere il suo film montato come voleva lui, ma con l'aggiunta solamente di un narratore inaffidabile che aiutasse la narrazione raccontando gli eventi anche per lo spettatore. Questo sarà il primo vero scontro che ha con Hollywood delle produzioni, ma non sarà l'ultimo. Tant'è che in questo film lui voleva comunque occuparsi di regia, produzione, montaggio, fotografia soprattutto. Ma per una questione di diritti sindacali, la produzione gli affidò a un direttore della fotografia loro, questo qui, Lucien Ballard, con cui ovviamente si scontrarono. In questa particolare scena, infatti, Lucien Ballard tentò di spostare la macchina da presa di qualche metro più indietro e cambiò l'ottica da un 25 mm a un 50 mm, senza dirlo a Kubrick. Per lui cambiava essenzialmente il tipo di inquadratura della scena, le linee prospettiche, quanto velocemente scorrevano gli oggetti davanti agli attori, cambiava tutto. E quindi si mise davanti a Ballard e gli propose due vie. O adesso tu prendi la macchina da presa, la rimetti come stava,
oppure tu esci da qui a fine giornata e non torni mai più sul set. Nel 1957 esce Orizzonti di Gloria. Qui incontra per la prima volta Kirk Douglas, con cui farà anche un altro film, che è anche il produttore stesso del film. Il film venne censurato in diversi paesi e addirittura lo stesso Kubrick lo toglierà dal mercato, perché capisce una cosa fondamentale: il cinema può disturbare e lui vuole farlo. Poco dopo uscirà la sua ultima collaborazione con la vera Hollywood, cioè Spartacus, film inizialmente affidato a Kirk Douglas, che però non si trovò quel regista che aveva assunto e decise di riassumere Kubrick un'altra volta. I due non si trovarono subito bene, tant'è che litigarono sulla scelta di una scena o no, ma l'ultima parola ovviamente spettava al produttore, che in questo caso era Kirk Douglas. Litigarono talmente tanto che a un certo punto Kirk Douglas montò su un cavallo del set e andò a spingere Kubrick fino a sbatterlo contro un muro per far valere la sua idea. Perde il controllo creativo di ciò che stava facendo e giura che non succederà mai più. Da lì in poi Kubrick controllerà tutto. E qual è il miglior modo di sfidare Hollywood se non scegliere di fare un film su una sessualità ambigua e sulla pedofilia? Lolita è una sfida molto importante perché bisogna adattare un romanzo che è veramente scandaloso e si sceglie di usare l'ironia, trasformando il tabù in un'ambiguità, e per questo verrà aspramente criticato. Andò anche a demolire un po' la sua salute mentale perché veramente fu un film scandaloso all'epoca. Però incontrò Peter Sellers, che gli insegnerà una cosa molto importante. Peter Sellers non era un attore da registro, era un attore che spesso si concedeva di cambiare qualche frase, di muoversi in modo diverso e di improvvisare. Questa cosa mandava fuori dalle linee Kubrick completamente, però riuscì ad imparare con l'improvvisazione e con il reiterarsi di fare le scene, rigirare, si può ottenere sempre qualcosa di diverso, qualcosa di nuovo. Scopre il valore dell'imprevedibilità controllata. Il Dottor Stranamore del 1964 è un film totale. Cioè, voi pensate che lui prende il tema della guerra fredda e guerra nucleare dell'epoca e la spiattella in un film in commedia nera. Cioè, prende per il culo gli americani, messi in una scena dove sono intorno al tavolo e decidono se armare la bomba o meno, poi neanche di fare una telefonata perché non hanno il gettone da inserire per telefonare, con un finale dove addirittura il protagonista cade con la bomba stessa, creando una delle scene più iconiche del cinema. Cioè, voi immaginate l'impatto che può aver avuto girare un film del genere prendendo in giro gli americani, tant'è che infatti venne candidato a tantissimi premi Oscar e non ne vinse nemmeno uno. Peter Sellers poi interpreta 3 personaggi insieme, addirittura voleva interpretare 4, anche il maggiore Korg, ma alla fine decise di no perché non gli piaceva girare con l'accento texano. Nasce la vera ossessione di Kubrick per i particolari e per rigirare una scena milioni e milioni di volte fino a trovare quella perfetta, a discapito dei poveri attori che andavano a innervosirsi. Nel 68 esce 2001 Odissea nello spazio. Questo è un film antologico che anticipa delle tecnologie che vediamo tutti oggi. Per esempio Kubrick prevede i tablet, prevede l'intelligenza artificiale, dando poi l'idea a Spielberg per fare AI, intelligenza artificiale. Il pubblico realmente non capisce perché questo è il primo immaginario di un film girato nello spazio. Il film all'inizio non viene capito, però successivamente diventa il capolavoro indiscusso che è adesso. Per esempio lui nel film non utilizza suoni quando si è nello spazio, c'è il silenzio assoluto. Addirittura il fatto di non aggiungere suoni nello spazio fece pensare allo spettatore che il film si fosse rotto, che qualcosa si era inceppato, che non si sente l'audio. La sua ossessione arriva a tal punto che si arrabbiò così tanto perché nella scena della scimmia, in cui lancia un osso in aria che poi si trasforma nella navicella, c'è un errore, perché quella doveva essere una tibia e invece lancia un femore. Si arrabbiò talmente tanto che litigò con tutta la produzione e cercò anche di farla ricostruire con la computer grafica. Questo fu l'unico Oscar vinto da Kubrick e lo vinse per gli effetti visivi. E per tali effetti visivi lui chiamò addirittura Osamu Tezuka, che è praticamente il creatore dell'immaginario dei manga. Però Tezuka, dopo un paio di consultazioni con Kubrick, decise di rifiutare il progetto. Vince l'Oscar perché crea una tecnica di frontoproiezione. L'immagine praticamente era proiettata in avanti, direttamente con l'obiettivo della cinepresa, su un fondale, quindi con un'antenata del green screen. Pensate che per girare questo film e dei film successivi si fece anche produrre delle lenti che erano state pensate per dei telescopi della NASA. Da questo film nascono anche milioni di teorie e speculazioni, anche perché nel film stesso ci sono delle riprese su dei progetti di navicelle della NASA che non erano ancora stati resi pubblici. Quindi com'è possibile che Kubrick aveva dei progetti della NASA che non erano pubblici? Che lui abbia girato veramente l'allunaggio? Sì, perché c'è questa teoria secondo il quale sia stato Kubrick
a girare in un set cinematografico il momento dell'allunaggio e che non siamo mai stati veramente sulla Luna. Da una parte mi sento di dire che è una cosa stupida, ma dall'altra è affascinante pensare che lui appunto aveva questi progetti della NASA che nessuno aveva e doveva ricevuto qualcosa in cambio per farli. Qui lui poteva fare veramente quello che voleva. Non c'era nessuno che poteva controllarlo, nessuno che potesse fermarlo, era diventato più grande del cinema stesso. Con questa teoria dell'allunaggio e del rapporto con la NASA, lui era anche temuto dall'America e dagli americani, perché era un personaggio davvero scomodo. Poco dopo, nel 71, esce Arancia Meccanica, un film sulla violenza e girato con un budget davvero misero, perché dopo 2001 nessuno gli voleva dare i soldi per girare. Era diventato davvero un personaggio troppo scomodo. Però nonostante ci fosse un budget davvero misero, lui riesce a mettere in piedi un film storico. Purtroppo Kubrick dovette togliere questo film dalla Gran Bretagna, perché praticamente ci furono delle gang criminali che si ispirarono ai personaggi dei drughi di Arancia Meccanica, si vestivano come loro e andavano a sperperare violenza in giro. E addirittura uccisero delle persone. Tant'è che i parenti di queste persone che sono state uccise andarono a casa di Kubrick e cercarono di minacciarlo di morte, a lui e alla sua famiglia. E questo lo portò a dire forse è meglio che io adesso lo tolgo dal mercato per un po'. E infatti rimase fuori per una decina d'anni e poi fu tornato a essere in proiezione negli anni '80. Un film dove c'è violenza pura e la ricerca ossessiva di Kubrick di questa violenza portò anche a scontrarsi con diversi membri del cast. Addirittura per una scena lui litigò col suo protagonista Malcolm McDowell perché la sua violenza non era vera. Quindi gli fece rifare la scena tante e tante volte, ma non sembrava mai vera. Quindi allora gli venne un'idea, gli disse: Malcolm, ma tu sai ballare qualcosa? Come so ballare? Boh, sì, cioè nel senso qualcosa so ballare. Vabbè, ma che canzone sai ballare? E lui gli disse: non posso ballare Singing in the Rain. Infatti nel film c'è questa scena di violenza domestica con sotto la canzone Singing in the Rain mentre il protagonista balla la canzone. Tutto bello, tutto bellissimo, a Kubrick piacque da morire, ma una volta arrivati in produzione, la produzione gli disse: Stanley, ma noi non abbiamo i soldi per chiedere i diritti di Singing in the Rain e soprattutto noi dobbiamo chiamare l'autore e dirgli: guarda, stiamo per mettere la tua canzone in una scena di violenza, sei d'accordo? È un po' difficile. Kubrick li guardò e gli disse: allora trovate una soluzione, e se ne andò. Cioè, alla fine ovviamente ricoprirono di soldi l'autore e alla fine nel film c'è Singing in the Rain. Un'altra volta Kubrick ha vinto. C'è anche da dire che rese quasi cieco Malcolm McDowell per la scena della cura Ludovico, dove infatti dovevano mettergli con un dottore, un oculista, gli doveva mettere delle gocce circa ogni 15 secondi per evitare che gli occhi si seccassero mentre girava quella scena con il macchinario che gli tiene aperto le palpebre. Ma a lungo andare le riprese durarono circa 10-11 ore e questo portò poi a avere dei giorni in cui Malcolm McDowell successivamente per 2-3 giorni era cieco. Poi nel 75 esce Barry Lyndon, un film interamente in costume, e allora l'ossessione raggiunge un altro traguardo, perché per avere davvero una visione reale di un film in costume del genere, l'illuminazione stessa doveva essere tipica del film del 1800, del fine 1700. Ed effettivamente in quegli anni che luci c'erano? Le candele. Quindi perché non girare tutto il film illuminato solamente dal sole e dalle candele? E questo fece ovviamente a botte con il direttore della fotografia, perché era una condizione di lavoro difficilissima, ma alla fine ad oggi ogni scena sembra effettivamente un quadro dell'epoca. E quindi come potevano fare a girare un film interamente con le luci delle candele? Servivano delle lenti migliori. E perché non richiamare la nostra amica NASA e farsi produrre delle lenti dagli stessi ingegneri della Zeiss? E che gli americani fossero talmente tanto terrorizzati da Kubrick da accettare qualsiasi sua richiesta? Girare una singola scena poteva richiedere addirittura giorni solamente per trovare la giusta luminosità e la composizione corretta. Il film è perfetto, ogni inquadratura sembra una pittura e il film sembra sospeso nel tempo. Nel 1980 esce Shining, il film più ossessivo di tutti, dove addirittura per raggiungere la pazzia che cercava nel personaggio di Jack Nicholson deve far impazzire l'attore, perché ovviamente Kubrick dice: non posso dire a un attore 1, 2, 3 adesso sei pazzo, ce lo devi far arrivare, quindi fa girare più di 130 take per molte scene e Nicholson a un certo punto non sapeva più cosa fare, quindi improvvisava, urlava, spaccava le cose, distrugge psicologicamente tutto il set, perché anche Shelley Duvall a un certo punto ha paura di venire sul set per le reazioni che ha Nicholson e gli altri membri del cast e quelle che ha Kubrick.
violente, di rabbia. Nicholson dichiarò: Kubrick mi stava portando alla follia e credo ci sia riuscito. Il film richiese 1 anno di riprese contro le 17 settimane che erano state stimate. Questo film è pieno di aneddoti. Per esempio, Kubrick chiamò l'inventore della Steadicam, ovvero Garrett Brown, che si inventò un metodo per tenere la macchina da presa stabile e attaccata al corpo per le scene in movimento, che fino adesso non si era mai vista una cosa del genere. Pensate che addirittura lui con questo brevetto poi lo riuscì a vendere ad altre produzioni cinematografiche che volevano utilizzare questa tecnica, ma lui solo aveva i diritti, quindi fece una valanga di soldi. Un altro aneddoto è che per far nevicare Kubrick fece piovere chili e chili di polistirolo, oppure che per il labirinto non era mai sicuro se fosse veramente un labirinto funzionale, diceva è troppo semplice e litigava col suo ingegnere, tant'è che a un certo punto arrivarono talmente tanto a litigare che il suo ingegnere gli disse: adesso io ti metto al centro del labirinto e vediamo in quanto tempo esci. Morale della storia: Kubrick si perse nel labirinto e allora accettò il progetto presentato dall'ingegnere. Addirittura per la scena dell'ondata di sangue, a Kubrick non sembrava mai sangue vero che potesse essere realistico sulle riprese. Quindi fece creare agli scenografi una mistura strana di tantissimi liquidi e del sale, che arrivò addirittura a corrodere le scarpe della troupe, che dovette cambiare gli stivali circa una volta a settimana. Kubrick addirittura cercò di girare sempre di notte perché voleva che negli occhi degli attori ci fosse la stanchezza reale che stavano provando i suoi personaggi. Poi successivamente girò Full Metal Jacket nel 1987, un film, pensate, sulla guerra, doveva demolire l'idea della guerra e del valore della guerra americana in Vietnam. Quindi c'è ancora questa sua lotta con l'America, il sistema americano e l'americano medio. Addirittura ci sono dei personaggi come il sergente che non è un vero attore, ma è proprio un vero Marines che è lì solamente per prestare la sua interpretazione reale. Kubrick addirittura fece costruire un villaggio vietnamita in Inghilterra e addestrò gli attori come fossero soldati veri. La scena iniziale dell'addestramento durò addirittura 4 settimane intere di riprese. Il suo ultimo film è il suo testamento, in realtà nel 1999, dopo 12 anni di pausa, esce Eyes Wide Shut. Kubrick terminò il montaggio e 4-5 giorni dopo morì, quindi non riuscì veramente a vederlo proiettato, ma ci sono tutte le sue particolari dettagli e ossessioni. La precisione millimetrica delle composizioni, le luci, il dettaglio sui costumi, gli oggetti di scena. Addirittura detiene il Guinness dei primati per il periodo più lungo di riprese senza interruzioni, più di 15 mesi e quindi circa 46 settimane ininterrotte di riprese. Poi negli anni ci sono anche una serie di progetti che fece Kubrick che non andarono mai in porto, ma che sono leggendari, come per esempio Kubrick doveva fare un film sul Signore degli Anelli, girato e prodotto dai Beatles. E pensate che doveva esserci John Lennon come Gollum e Paul McCartney come Frodo. Ma a Kubrick non piacque tanto il progetto, anche perché non era un film epico come quello che poi è uscito negli anni 2000, ma era quasi un musical. A causa di Spielberg non uscì un altro suo progetto, perché Stanley voleva fare un film sull'Olocausto, ma uscì Schindler's List, che ebbe un successo mondiale, e allora lui non volle raccontare un qualcosa troppo simile a Spielberg, come non citare un altro progetto enorme che era un Colossal nel 1970 su Napoleone, con Jack Nicholson come protagonista. Anche questo, per tempi di produzione troppo lunghi e scene in costume troppo complicate, decise di abbandonare il progetto. Questo ci fa capire come Stanley Kubrick fosse non soltanto un regista incredibile e fortissimo, ma anche un vero e proprio visionario che cercava di intercettare quelli che poi sarebbero stati i trend o comunque le cose che al pubblico realmente interessava vedere. Non era solo un regista, quindi era un ossessivo perfezionista, un narratore visionario e un uomo che trasformava ogni suo dettaglio in cinema. Se ti è piaciuto questo viaggio nella ossessiva mente di Kubrick, lascia un mi piace e iscriviti. Se vuoi che poi ti racconti un personaggio diverso, scrivimelo nei commenti. Grazie per aver visto il video e noi ci vediamo alla prossima storia. Ciao!